Si chiama Corte per i Trust e i rapporti fiduciari di San Marino ed è un organo composto da membri di alto profilo internazionale. Decide nelle controversie relative appunto al trust, nato nel mondo anglosassone e utilizzato per gestire grandi patrimoni o il passaggio generazionale delle imprese. Per la prima volta ne entra a far parte un docente dell'Università di Padova, Federica Giardini, che insegna diritto privato comparato e diritto privato dell'Unione Europea alla facoltà di giurisprudenza del BO, ha giurato ufficialmente davanti ai cosiddetti capitani reggenti del Consiglio Grande, insieme a colleghi di Oxford e Hong Kong e a quelli confermati di Paraguay e Austria, un momento emozionante che non dimenticherà. È un po' un unicum a livello mondiale, nel senso che l'ordinamento italiano non ha una legge sui trust. L'unica legge in lingua italiana e che potremmo definire legge aperta anche ai sistemi di civil law in questo momento è la legge di San Marino. La Corte, istituita nel 2012, è un centro di riferimento per la giurisdizione in materia di trust non solo in Italia. Gestire i grandi patrimoni in funzione della successione, del cambio generazionale ad esempio, ma anche il tema dell'aggregazione tra imprese. Noi siamo un territorio a livello non solo triveneto ma in generale nazionale in cui le piccole e medie imprese sono ancora delle realtà, il tessuto base della nostra realtà imprenditoriale. L'aggregazione tra imprese consentirà la diminuzione dei costi, pensiamo ai temi dell'energia, ma insomma il tema dell'aggregazione tra imprese sarà una delle frontiere che il trust potrà affrontare. Un incarico che valorizza ancora una volta la scuola di giurisprudenza di Padova, che già ha espresso giudici costituzionali come Trabucchi, Paladin, Antonini. L'Ateneo di Padova certamente quando si tratta di competere a livello mondiale è presente in tutti questi settori. Quanto agli studenti, anche loro potranno beneficiare dell'esperienza della professoressa Giardini. La didattica è una didattica che deve portare all'interno del messaggio per gli studenti anche le esperienze che noi professori attuiamo a livello professionale. Penso che questo possa essere un arricchimento per tutti.